Raga, stamattina gli ho portato le castagne a Manuela, guarda. Manuela, te! Ma vuoi una castagna? Ecco come chiamo, vabbè, vabbè. Te, te. Te la mangi la castagna, Manuela. Te, guarda che ti hai portato. Può dare regginella qua. Te, Manuela. Accorci. Ne, te. Ma mangia la castagnetta, Manuela. Te. Vieni. Manuela. Te. Accorci, regginella. Pura regginella si mangia le castagne, dai. Ne. Te, Manuela, te. Manuela. Te, mangi la castagna, Manuela. Come si vede. Ecco, ma zi che, Manuela, te. Te, mangi la castagna. Poi, te piensa in ente. Ecco, muiamo, Manuela. Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni.